vi facciamo vedere in avanti questo carico qui, che è un mini carico. Qui vedete, guardate, un ammorbidente preparato. Allora, prima di tutto vi voglio spiegare il programma Ciclosport. Allora, i programmi sportivi utilizziamo. Allora, intanto carichiamo con sicuramente un mini carico. Anche questo registrano di mia sorella, mie mutande. Queste sono le mutandine di mia sorella, e mettiamo il detersivo poco perché fa tanta schiuma. Dopo questo basta, perché intanto è poca roba, allora adesso utilizziamo il solito adesivo Soft Smart, però lo mettiamo poco detersivo, perché fa tanta schiuma. Niente, fa tanta schiuma, fa tantissima schiuma, quindi mettiamone pochissimo. Aspetta che non combino guai, quindi adesso sto mettendo così, non mi dire scendi, ecco fatto. Quindi adesso basta, perché poca roba, è pochissima roba, è pochissima roba, è poca. Allora chiudiamo l'oblò, lo chiudiamo benissimo, lo chiudo male. Ecco fatto. Aspetta un attimo, devo prendere l'ammorbidente. Adesso andiamo a versare l'ammorbidente, aspetta un vuoto, quello vecchio che c'è dentro, vuoto. Ho buttato quello vecchio e ne mettiamo. Ho tirato via quello vecchio. Allora aspetta, intanto lo carichiamo l'ammorbidente. Ecco fatto. Ecco qua, l'abbiamo versato. Non mi dire vai giù. Ecco fatto. Chiudiamo il cassetto detersivi. Ora smontiamo l'ammorbidente. Aspetta, ecco qua. Aspetta, monto l'ammorbidente. Ecco qua. Ho rimontato l'ammorbidente. Ora adesso prendiamo la lavatrice. Mettiamo programma sport, ecco qui, eccolo qua, programma sport, 30 gradi mettiamo 30 gradi. Non ha la servizia di aggiungere il prelavaggio, non è selezionabile nemmeno questo. Detto questo, possiamo fare partire. Ecco qua, al suo caricamento acqua in questo scomparto il prelavaggio insieme all'ammorbidente. Sta caricando, qui ha finito, qui l'asciugatrice ha finito qua. Quindi adesso ho messo il programma sport, ho messo poco, qui vedete, ho messo poco detersivo, perché fa tanta schiuma, quindi adesso sta caricando in cuore il prelavaggio, sta caricando, a posto che ho fatto rapido, ho fatto sport, a posto di mettere rapido 30, visto, e adesso sta procedendo il lavaggio. Ecco qua, qui l'asciugatrice ha asciugato bene, qui ha asciugato l'asciugatrice, qui ha finito, vedete, ha finito. Ecco, adesso sta caricando in quello del lavaggio, sta caricando in quello del lavaggio, sta caricando proprio in quello del lavaggio, sta caricando, quindi adesso sta caricando direttamente al lavaggio, visto, adesso sta caricando l'acqua, visto, come vedete, sta caricando l'acqua, adesso sta caricando l'acqua in quello del lavaggio, sta caricando. Dopo farà un pochino
livello alto dopo farà il livello un po' alto farà, visto il livello sarà alto il livello, dopo metterà il caricare in acqua, visto adesso smetterà di caricare acqua, visto adesso sta caricando in quello del lavaggio sta caricando direttamente in quello del lavaggio, visto adesso smetterà di caricare l'acqua, per me caricherà metà blu, caricherà lo blu intero, no, non carica metà blu, non carica metà blu. Adesso spunto di centrifuga con dentro l'acqua, questo è uno spunto di centrifuga con dentro l'acqua, questo è uno spunto di centrifuga. Abbiamo messo al posto di sport, dovevamo mettere rapido 30, dovevamo mettere, però fa lo stesso lavaggio schiumoso, lo fa lo stesso schiumoso, quindi io adesso sto facendo il lavaggio, questo adesso sta facendo il lavaggio visto un lavaggio un pochino schiumoso, detersivo ho preso quello di solito detersivo ho preso, quindi adesso dopo farò un altro spunto di centrifuga con dentro l'acqua, dopo farà un altro spunto di centrifuga con dentro l'acqua, quindi adesso sto seguendo il lavaggio, dopo l'ho già stesa con la biancheria lì, l'ho stesa io, dopo l'avrò accappatoio dopo, ecco adesso sto facendo il lavaggio, visto che sta facendo il lavaggio, visto sta proseguendo proprio il lavaggio, quindi adesso sta facendo il lavaggio, sta proseguendo, quando ha finito dopo avrò le roba di papà, perché è poca roba, quindi volevo fare di solito lo stesso più o meno, volevo fare come di solito più o meno a 30 gradi, visto se voi potevo metterlo anche al massimo. Un altro spunto di centrifuga con dentro l'acqua, visto un altro spunto di centrifuga con dentro l'acqua, visto questo è lo spunto di centrifuga con dentro l'acqua, questo è lo spunto di centrifuga con dentro l'acqua, visto dentro c'è l'acqua, dopo c'è l'acqua, quindi adesso con l'asciugatrice ha finito, dopo mi stiro dopo, voi vedete dopo mi stiro dopo, come vedete adesso sta proseguendo, visto questo è un lavaggio che sta facendo, visto il lavaggio non è schiumoso, come vedete il lavaggio non è schiumoso, come vedete il lavaggio è però un pochino schiumoso, come vedete un po' schiumoso il lavaggio, però non è schiumoso, il lavaggio non è schiumoso, visto adesso stava però un pochino, come vedete adesso con quella biancheria lì che avevo steso, adesso centrifugava con la schiuma dentro, non lo centrifugava, visto centrifugava davvero con il Sasnock, centrifugava con tantissima schiuma, veramente ha fatto uno spunto grandissimo con tanta schiuma
Visto che ha fatto, come mai la lavatrice non riesce a girare? Il programma è fatto così, il programma, ma centrifugava talmente con la schiuma, arrivava fin qua arrivava, come vedete arrivava, centrifugava talmente con la schiuma che stava scendendo all'interno del vetro, così la stava centrifugando tanto centrifugava veramente schiumoso, era tanto schiumoso il lavaggio, ma era talmente schiumoso, arrivava fino a qua dove c'era la riga, arrivava la schiuma. All'ultimo, a forza di centrifugare, la schiuma si è ricolto, saliva la schiuma, la schiuma saliva fin qua, saliva proprio fin qua la schiuma, per colpa, grazie all'ammorbidente, la schiuma si è tolta grazie con l'aiuto dell'ammorbidente, si è tolto con l'aiuto dell'ammorbidente. Questo caricava, come di solito fa, caricava acqua calda insieme a quella fredda, mischiava l'acqua, visto, era talmente centrifugava, molto schiumoso centrifugava, perché ho messo troppo detersivo, magari ho messo troppo detersivo. Vedete, centrifugava proprio con la schiuma arrivava anche fin qua a poco, era tantissima schiuma come in quella lavatrice lì, che era una indefinita. Adesso ve lo dico, non me lo ricordo, ragazzi, io non ce la faccio a ricordarmelo, quindi non mi viene in mente, non me lo ricordo più. Quando ho finito li stendiamo, era proprio con la schiuma, veramente, e centrifugava troppo, era talmente schiumoso, usciva anche dal cassetto detersivi, usciva, e io ho preso uno straccio, vi faccio vedere che straccio ho preso. Questo qui ho preso, come vedete ho preso questo straccio, dopo lo devo lavare nella lavatrice dopo lo lavo in lavatrice dopo, e io ho dovuto sciacquarlo, lo lavo al posto di lavare in lavatrice, l'ho lavato a mano, con quei stracci lì con quei stracci lì ho usato, e poi io rinlavati, usciva veramente dal cassetto, anche dalla bro usciva e perdeva acqua, anche nella mia vecchia Electrolux che centrifugava schiumoso, era proprio centrifugava talmente schiumoso, arrivava fin qua in alto. Anche quando avevamo lavato il piumone, ha centrifugato con la schiuma è venuto il Sunlock all'interno del vetro, a sbilanciarsi con il Sunlock, si è sbilanciato con la schiuma, con il Sunlock si è sbilanciato arrivava in alto la schiuma che faceva paura, usciva anche dallo sportello del filtro, usciva. La settimana scorsa l'avevo lavato, la settimana scorsa l'avevo lavato, io l'avevo lavato la settimana scorsa, l'avevo lavato la settimana scorsa, l'ho lavato. Io quando anche nel centrifugatore era pieno di schiuma, io ho dovuto fare ancora più mini per venire tutta quella schiuma lì. Mamma mia, era
pieno di schiuma, veramente. E usciva anche dal cassetto detersivi, usciva qua, usciva da questa leva qua, usciva anche dallo sportello del filtro, usciva la schiuma. Io quando avevamo pulito il filtro in questa lavatrice, mi sono accorto che c'era molta penuria, mi sono accorto che c'era tantissima penuria di merda, tantissima penuria, era tantissima penuria, usciva dal filtro. L'avevo pulito ieri e io mi sono accorto che con quella biancheria lì che ho steso ho fatto uno spunto proprio grandissimo, e la lavatrice sbilanciava, trabanava tutto, così stava traballando come in casa nella mia vecchia Electrolux, centrifugava a sbilanciarsi con la schiuma per pompare acqua. Adesso scarico dell'acqua, ecco, adesso sta scaricando l'acqua, visto era pieno di schiuma, ma tantissima schiuma, davvero. Ecco, adesso sta scaricando qua, visto il tubo sta scaricando qua, poi vedete il tubo sta scaricando, dopo inizia a centrifugarsi, dopo inizia a fare la centrifuga, dopo ci rivediamo dopo. Prima centrifuga intermedia, aspetta, ho spento la luce, ecco qua, questa prima centrifuga intermedia siamo arrivati, quindi però adesso non centrifuga così tanto schiumoso come ha fatto in quella biancheria lì che avevo steso prima. Adesso con questa biancheria non centrifuga schiumoso, ai, è partita sbilanciata, ai, però leggermente sbilanciata, è partito leggermente sbilanciato, voi vedete, è partito però leggermente sbilanciata leggermente. Ti ricordi con quella biancheria ieri aveva fatto uno spunto grosso nella centrifuga finale, era seconda centrifuga, e ha sbilanciato tutti e tre, 1, 2, 3, ha sbilanciato tutti e tre, ha sbilanciato, visto, è partita sbilanciata, ai, è partita così tanto sbilanciata, è partito, visto, è partita sbilanciata, un po' è partita sbilanciata, però un po' è partita sbilanciata, però è leggermente sbilanciata, visto, adesso però un pochino, visto, è partita sbilanciata, se parte sbilanciato di più, quindi vuol dire con lo straccione che ha preso adesso Vassia, ho dovuto asciugare tutto, usciva anche dalla blu, usciva oppure dalla blu è uscito, era uscito tutta l'acqua, perché io ho chiuso lo brumare, sono stato proprio uno stupido a chiuderlo male, e usciva tutta l'acqua, visto questa volta l'ho chiuso bene lo blu, però un pochino schiuma, però un pochino schiuma, vedete qua, un pochino schiuma, però una piccola schiuma, però è una piccola schiuma, è una piccola schiuma, non c'è la schiuma, visto? Grazie che sia risolto, come grazie che sia per colpa sia risolto tutta la schiuma.
vedete si è risolto tutta la schiuma, visto adesso sta facendo la centrifuga. Grazie, dopo ci rivediamo ancora dopo. Primo risciacquo, questo è il primo risciacquo, siamo arrivati, questo è il primo risciacquo del caricamento solo in quello del lavaggio, senza in quello di lavaggio insieme all'ammorbidente. Adesso siamo arrivati al primo risciacquo, come vedete fa parte due risciacqui, come vedete fa due risciacqui, questo è il primo risciacquo, questo. Dopo il secondo ultimo risciacquo, questo come vedete farà da parte due risciacqui, quindi questo è il primo risciacquo, questo come vedete questo è il primo risciacquo. Se metto l'opzione pre-lavaggio quindi ne fa tre con l'opzione, se ne fa due tanto non hanno la servizia di aggiungere il pre-lavaggio nel programma sport. Nel programma sport, come vedete, non hanno la servizia di aggiungere il pre-lavaggio. L'opzione intensivo non lo faccio, con l'opzione intensivo ne fa proprio tre. Ne fa tre con l'opzione intensivo. Visto adesso farà il livello un po' alto, un po' altissimo. Farà un po' il livello alto, un po' alto. Ecco, adesso ho smesso di caricare acqua e adesso ha smesso di caricare acqua per questo corpo qui che sta facendo adesso. Come vedete con quella tutta lì da ginnastica che ho piegato adesso, dopo stiro se non avrò tempo, quindi la stirerò domani, quindi la stiro domani se io non avrò tempo, quindi non ho tempo. Come vedete l'asciugatrice qui, come vedete ha finito l'asciugatrice, come vedete adesso sta proseguendo un lavaggio, per questo dopo inizia a caricare l'acqua dopo con la biancheria lì che c'è adesso in asciugatrice, anche con la treccia sul stendino ho fatto uno spunto grandissimo, ma era cavoli, era pauroso, talmente pauroso, quindi adesso usciva proprio una schiuma da lì. Come vedete lo stemma, contiamo quante robe erano: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 cose erano proprio, visto vi ho contato i vestiti, vi ho contato le robe chiare, vi ho contato le robe chiare. Dopo so che scarica come di solito a 22 scarico, come vedete, visto è poca roba, non può sbilanciare se è poca roba, visto che fa il livello un pochino alto, altissimo, il livello arriva fin qua. Se fosse arriva fin qua, come all'ultimo sciacquo fa sempre livelli alti, visto però un po' alto, fa un livello un po' altissimo. Come vedete l'avevo lavato lì nel lavandino, posto che in lavandino io lavaggio a mano non posso più farlo perché sono allergico, non posso fare più il lavaggio a mano perché sono allergico, per questo non posso fare più un lavaggio a mano. Vedete, ho messo questo di programma senza livello di asciugatura perché poi mi dà errore, quindi nemmeno l'asciugatura delicata non è selezionabile, come ho in caso senza segnale acustico. Infatti sì, ecco adesso l'acqua sta scaricando, come vedete l'acqua sta scaricando, come vedete l'acqua sta
scaricando l'acqua dal primo risciacquo questo. Dopo il secondo risciacquo, come su intensivo, non fare centrifughe intermedie tra un risciacquo e un altro, però solo quella finale. Visto, li ho lavati 2 volte perché puzzavano di sudore e per questo mi ha toccato risciacquarli. Ho messo un pochino di ammorbidente, ha fatto pure ancora uno spunto più super grosso, era super centrifuga sbilanciata con quella biancheria lì che adesso si stendino stesa ieri, anche una asciugatrice. Dopo aspetta, puliamo il filtro, puliamo il filtro, come vedete, puliamo il filtro, stiamo pulendo il filtro con il filtro 3, lo pulisco dopo, il filtro 3 lo pulisco dopo. Aspetta, mi si è attaccato le mani per un po', aspetta, mi sciacquo le mani, mi sciacquo le mani, mi sono sciacquato le mani, aspetta, mi asciugo all'asciugamano. Questa è la seconda centrifuga intermedia, visto? Questa è la seconda centrifuga intermedia. Io non visto, questa è una seconda centrifuga intermedia. Questa è veramente una seconda centrifuga intermedia. Questa il filtro numero 2 lo pulisco dopo, anzi 3 volevo dire, scusate, il filtro 3 lo pulisco dopo. Il primo filtro l'ho pulito adesso, ve l'abbiamo mostrato. Ai, è partita sbilanciata, è partita sbilanciata, però un po' leggermente sbilanciata, come è leggermente sbilanciata, come è un pochino sbilanciata. Questa è la seconda centrifuga intermedia. Questa è la seconda centrifuga intermedia. Il filtro 3 lo pulisco dopo, dove c'è il filtro 3 lo pulisco, anche il 2 pulisco. Come vedete, abitavo in un'altra casa, nella mia casa era vecchia. Io avevo pulito il filtro 2 dell'asciugatrice, avevo pulito lì si trova lì il filtro 2. Lo puliamo adesso, lo scioglimmo una notte intera con la candeggina, anche senza morbidente, con la candeggina lo lascio per un'ora, dopo lo lascio asciugare. Non ho spazio dove asciugarlo, adesso vi mostro dove lo devo appoggiare, dove lo appoggio. Adesso vi mostro su stendino, adesso vi mostro dove ho spazio di attaccarli, adesso su stendino oppure li porto fuori, però li pulisco in estate, li pulisco quando fa caldo, che non si asciugano bene, li devo lasciare per un mese asciugarsi per un mese. Come vedete, ho già cambiato la scheda di controllo, era rotta. Come vedete, l'asciugatrice è pronta, domani devo andare a ripararla, sarà pronta la settimana prossima, sarà pronta. L'asciugatrice non funziona, prima non funzionava, la scheda si è bruciato, adesso la scheda si è bruciato, la devo cambiare. Poi la scheda è già bruciata, quindi adesso dopo ci rivediamo tra un attimo. Secondo ed ultimo risciacquo.
Questo è l'ultimo risciacquo, secondo è l'ultimo risciacquo. Visto sta caricando in questa qui del prima vacuum insieme a 3 scomparti, sta caricando tutti a 3 scomparti. Visto come con l'aiuto della morbidente dopo caricherà dell'altra acqua, dopo inizia a caricare dell'altra acqua, carica anche in quello del prima vacuum insieme alla morbidente anche della vacuum. Visto si è fermata, dopo caricherà dell'altra acqua, dopo caricherà l'altra acqua, dopo caricherà l'altra acqua, dopo caricherà proprio dell'altra acqua, dopo carica proprio dell'altra acqua. Visto adesso ha acceso ancora l'acqua, ancora l'acqua, visto sta caricando dell'altra acqua, adesso sta caricando, adesso con l'aiuto della morbidente caricherà in quello della morbidente. La morbidente ho usato questo, quando finisce apro quello nuovo. Aspetta che ho avuto la sporcizia, devo raccogliere, aspetta, ecco. Era caduta la sporcizia che ho pulito dal filtro dell'asciugatrice. Se vuoi ve lo puliamo adesso il filtro 3. Il filtro 3 ve lo puliamo adesso. Vedete? Ve lo puliamo adesso. Qua lo riprendo con questa sporcizia qua. Aspetta, ho sbagliato. Dopo mi vado a lavare le mani. Non viene via. Il filtro non viene via. Vedete, il filtro non viene via. Aspetta, ho fatto un disastro. Centrifuga finale questa. La centrifuga finale questa. Visto che ha fatto 2 risciacqui, questa è la centrifuga finale. Visto è un iPhone 9, ho fatto questa è la centrifuga, quella finale. Questa è quella finale di centrifuga, siamo arrivati. Quando ha terminato, dopo li stendiamo. Dopo vi registro me come io li stendo. Visto, fatto forte. Aia, visto, sta sbilanciando. Aia, è partita sbilanciata. Ai, è partita sbilanciata. Guarda. Ai, è partita sbilanciata. Visto, è partita talmente sbilanciata, però è partito un po' sbilanciata, è partito un pochino sbilanciata, visto, è partito sbilanciato, visto, adesso sta centrifugando. Questa è la centrifuga finale, questo, visto vi sto mostrando un video lungo oggi. Aia, guarda, è partita sbilanciata. Ai. Guarda, è partita sbilanciata. Aspetta, dopo lo svuoto quello vecchio, non carichiamo il capatoio, no, lo svuotiamo. Aspetta, intanto lo svuotiamo, andiamo a svuotarlo. Quello vecchio abbiamo svuotato, abbiamo svuotato il cassetto, il coso vecchio, abbiamo svuotato il coso di ammorbidente. Prima che vi concludiamo questo video, diamo una pausa al mio tablet, vi diamo una pausa prima che vi concludo questo video. Quindi adesso in avanti sta centrifugando, visto come sta travagando, visto, però un pochino sbilanciata, visto avevo fatto una cagata,
visto avevo fatto una cagata, visto come sporco. Prossima volta quando lo lavo, lo devo lavare e ne cambio tappeti da vedere quale vi metto sopra la lavatrice, se quello lì lo dobbiamo lavare, ma poi vi mostro come laviamo. Mettiamo l'asciugamano, se vuoi possiamo mettere anche l'asciugamano, anche l'asciugamano possiamo fare, anche mettiamo quello lì perché questo perché è sporco. È sporchissimo, guardate, visto, ho fatto veramente una porcata, visto? Dopo ci rivediamo ancora dopo. Fine della centrifuga, visto, ha finito di centrifugare, visto che sono lavati bene, visto, dopo caricherò un'altra lavatrice, questa qui carico dopo, caricherò questa lavatrice, dopo carico questa lavatrice, dopo carico, aspetta, ho spento la luce, avevo spento la luce, ecco fare di sarottolamento dei panni, però queste sono mutande e un reggiseno, però questo sono mutande reggiseno, questo fase di sarottolamento, siamo arrivati e dopo che ho finito mi stendiamo, dopo controlliamo se c'è ancora spazio, sì c'è ancora spazio, per metterli, no, come vedete c'è ancora spazio, qui c'è la sedia che mi serviva una sedia, la sedia mi serviva mi ero seduto prima, mi ero seduto prima su una sedia, quindi dopo inizia a finire, dopo suona. Questo è il fase di sarottolamento, dovevo mettere rapido 30, dovevo mettere un programma delicati a posto di sport, dopo che io non faccio delicati, visto, dopo sta facendo, dopo, quindi adesso questo dopo suona, dopo inizia a fare questo fase di sarottolamento che sta facendo. Questo è il fase di rotolamento. Quando va finito vi concludo subito il video, vi concludo. Ecco, adesso ho finito, ecco adesso fine, visto, è finito, dobbiamo aspettiamo un attimo che si sblocchi subito, si sblocca tra un attimo, si sblocca tra un attimo, si sbloccava anche nella mia vecchia Electrolux, ci voleva tanto, che si sbloccavi, ci voleva tantissimo. Ecco qua, visto, controlliamo se puzzano, quindi diamo una ripassatina, controlliamo, adesso sono bene lavati bene, prima puzzavano. Grazie, questa è per questo video, ciao a tutti.